Ciao amici, oggi ho una bella domanda per voi. In base a cosa scegliete la frutta e la verdura quando fate la spesa? Io scelgo quella che mi piace di più? Certo, ma voglio darvi un altro punto di vista per selezionare gli alimenti e assicurarvi di portare in tavola non solo il gusto ma anche tutti i giusti nutrienti. La frutta e la verdura si può scegliere in base al colore, ogni colore ha una proprietà perché ogni pigmento non solo colora ma contiene uno specifico principio attivo. Vediamo quali sono i migliori nutrienti in base al colore da inserire un po' tutti i giorni. Se vi piace l'idea mettete subito un bel mi piace a questo video, tanti mi piace, tanti nuovi video. Blu e viola sono dati dagli antociani, potenti antiossidanti con virtù benefiche contro cancro, ictus e patologie cardiache. Migliorano la memoria e la circolazione e aiutano a invecchiare bene e restare in salute. Parliamo di carote viola, fichi scuri, melanzane, mirtilli blu e neri, more, ribes neri, susine, prugne, uva nera. Bianco. Gli ortaggi bianchi contengono molti principi attivi come allicina, amica della pressione del cuore, enemica del colesterolo e del cancro, potassio e selenio che aiutano il sistema nervoso e la salute delle ossa. Si trovano in banane, pere, funghi, patate, aglio, scalogno, porri, cipolle bianche, cavolfiori, rape bianche, finocchi e pastinaca. Giallo arancio sono i carotenoidi dei beta caroteni che colorano di giallo arancio e riducono anche il rischio di cancro e patologie cardiache. Il beta carotene è convertito in vitamina A mantiene in salute occhi e mucose. La frutta giallo arancia contiene anche vitamina C e acido folico. Parliamo di albicocche, arance, mandaranci, mandarini, pompelmo giallo, limoni, ananas, mango, meloni, papaya, pesche gialle, zucca, carote e peperoni gialli. Rosso è dato da licopene e antociani, antiossidanti protettivi e antitumorali soprattutto per la prostata e anche alleati della salute di cuore e circolazione. Ecco dove si trovano amarene, ciliegie, anguria, fragole, lamponi, mele rosse, melograno, mirtilli rossi, ribes rossi, uva rossa, pompelmo rosa, pomodori, cavolo rosso, cipolle rosse, peperoni rossi, radicchio rosso, rape rosse e ravanelli. Verde. La clorofilla è responsabile del colore verde e di moltissimi benefici. Riduce il rischio di cancro, abbassa la pressione e il colesterolo cattivo. Oltre alla clorofilla i cibi verdi hanno anche l'uteina che è ottima per la vista. Gli ortaggi verdi sono kiwi, uva, avocado, asparagi, zucchine, spinaci, broccoli, verza, cavolini di Bruxelles, cavolo verde, carciofi, cetrioli, lattuga, peperoni verdi, piselli, rucola, sedano, soncino. A me piace l'idea di creare un arcobaleno di diversi colori nel piatto. Anche a me ma mica ce la faccio sempre. Quando non è possibile alterno i diversi colori vegetali nei diversi pasti e cerco di avere tutti i colori almeno nei pasti della giornata così faccio il pieno di nutrienti sani e amici della salute ogni giorno. Per vedere tanti altri video consigli come questo basta iscriversi al canale con un clic così e attivate tutte le notifiche cliccando sulla campanella delle notifiche qui sotto. Mangia sano e vivi meglio! Diventa anche tu trendy e sano con Simona Vignali. Eventi live, vacanze wellness, scuola di naturopatia, consulenze di salute naturale, libri ed ebook per il tuo benessere. Info in descrizione. Ogni giorno sempre più trendy e sani con Simona Vignali naturalmente. Ciao!